paura dei tuoi occhi di quel vertice puro entro cui batte il pensiero paura del tuo sguardo nascosto velluto d'algebra col quale mi percorri paura delle tue mani calamite leggere che chiedono linfa paura dei tuoi ginocchi che premono il mio grembo e poi ancora paura sempre sempre paura finché il mare sommerge questa mia debole carne e io ciaccio sfinita su di te che diventi spiaccia e io che divento onda che tu percuoti e percuoti con il tuo remo d'amore grazie a tutti